Questa è la serata di cui parleremo di Africa francese. Avete mangiato un ottimo piatto ivoriano. Abbiamo preparato coi compagni della Costa d'Avorio e l'ha preparato Mama Jacqueline. Un applauso per Mama Jacqueline. Merci. Merci. Grazie. Vuoi fare un saluto? Buonasera a tutti. Speriamo che avete mangiato bene e prossima volta ancora sarà questa cosa che faccia assaggiare un'altra cosa più buona di questa. Considerato che tanti lavoratori bresciani vengono da altri paesi, ci sono distretti in cui la metà dei lavoratori nelle fabbriche vengono da altri paesi e il nostro contatto politico con loro è molto limitato, se non assente, se si tiene conto che noi siamo comunisti e che è l'unica idea politica che unisce i popoli e i lavoratori, mentre ci troviamo di fronte a tantissime idee che dividono. Non sono idee, sono istinti che dividono, istinti religiosi, istinti etnici, istinti economici. Quindi noi abbiamo la necessità nostra di aprire un dialogo per vivere meglio nel futuro, e per vivere meglio nel futuro, aprire un dialogo, non si può non sapere cosa succede dalle loro parti, perché gli africani sono qui, non che ci faccia dispiacere, però ci sono dei motivi economici precisi, ci sono delle realtà politiche specifiche, non è casuale, e se tutti sapessero la verità su qual è il motivo perché molti vengono qui, spererei che ne venissero di più, ma soltanto per turisti o perché gli piace parlare italiano, perché vogliono conoscere la loro cultura. In realtà è la necessità economica che governa questi passaggi, e se tutti sapessero quella cosa che noi andremo a indagare stasera, penso che molto della coscienza dei bresciani, perché siamo a Brescia, e degli italiani cambierebbe, e magari anche quella degli europei. Allora, siete pronti? Ci sarà una relazione in francese, io farò alcune domande, una risposta in francese e qualcuno che traduce in italiano. Va bene, Bernard parlerà in francese, giusto? E Richard tradurrà in italiano. Per capire tutto bisogna cominciare da un po' di storia della Costa d'Avorio. La Costa d'Avorio è un paese colonizzato dalla Francia, fa parte dell'Africa francese, però noi non sappiamo niente della Costa d'Avorio, quindi la prima domanda è questa qua: qual è la storia recente e anche passata della Costa d'Avorio? Ok. Bonsoir à tout le monde. Buonasera a tutti. Je remercie le Parti communiste qui nous donne l'opportunité di nous esprimer su ce plateau. Ringrazio il Partito Comunista che ci dà questa occasione di poter parlare di fronte a voi. Pour ce qui est de la question sur l'histoire de la Côte d'Ivoire, per quanto riguarda la questione sulla storia della Costa d'Avorio, je vais répondre en 5 minutes. Risponderò in 5 minuti. Et peut-être plus tard, vous allez comprendre, en approfondissant le thème de ce soir. E spero che più tardi capirete, andando in profondità sul tema di stasera di cui parleremo. Eh bien,
Brièvement, je dirais que la Côte d'Ivoire accède à son indépendance en 1960. Dirò brevemente che la Costa d'Avorio accede all'indipendenza nel 1960 come tanti paesi africani. Et en 1960, le président d'alors était Félix Houphouët-Boigny. All'indipendenza della Costa d'Avorio il presidente era Félix Houphouët-Boigny. Du Parti démocratique de la Côte d'Ivoire, parti de la droite. Era del Partito Democratico della Costa d'Avorio, che nasce da un grande movimento africano nel 1946 che si chiama Rassemblement Démocratique Africain, che è RDA, e tanti paesi avevano gli stessi partiti in diversi partiti della Costa d'Avorio, che sia in Costa d'Avorio, in Guinea, in Gabon, tutti i paesi che erano colonizzati dai francesi aveva questo partito era in questo perché in 1946 si sono riuniti in Mali a Bamako dove hanno creato questo gruppo. Ok. Et donc, ces détails donnés par Richard, je crois que c'est la même chose. Mais je voulais partir pour dire que de 1960 jusqu'en 1993, jusqu'à sa mort, Félix Houphouët-Boigny est resté au pouvoir avec un seul parti en Côte d'Ivoire. Donc je crois que de 1960 jusqu'en 1990, Félix Houphouët-Boigny, à sa mort, il y avait, en 1990, on a eu le multipartisme, excusez-moi, parce que en 1990, il y a eu le multipartisme. Donc je disais que Félix Houphouët-Boigny, bien sûr, est resté au pouvoir de 1960 jusqu'en 1993 et entre-temps, en 1990, grâce à la conférence de Boulle en Indonésie, où le président Mitterrand demandait aux dirigeants africains, pour avoir de l'aide, il fallait avoir la démocratie. Donc, en 1990, tous ces pays ouest africains luttent alors pour une démocratie et le multipartisme. La Côte d'Ivoire en fait partie aussi. Bene. Come dice, la Costa d'Avorio ha avuto il primo presidente. Penso che all'inizio non abbiamo situato un po' bene dove si trova questo paese e vorrei ritornare un attimino per dirvi che la Costa d'Avorio si trova nell'Africa occidentale e nel Golfo di Guinea, come si chiama quella zona lì. E questa zona dell'Africa occidentale è composta da 15 paesi, partendo dalla Nigeria fino ad arrivare in Senegal. Quindi tutti questi paesi sono nella stessa zona. E la maggior parte di questi paesi che sono lì sono stati colonizzati dai francesi, perché se prendo il Senegal, la Costa d'Avorio, il Mali, il Burkina Faso, il Benin, il Togo, il Niger, tutti questi paesi sono stati colonizzati dai francesi e sono diventati indipendenti nel 1960. Allora, come diceva, il primo presidente è rimasto al potere dal 1960 fino al 93, dove muore al potere. Però dal 60 fino al 1990 c'era un unico partito in Costa d'Avorio e come lo sapete nel 90 c'è stato quello che si è chiamato il vento dell'Est con il movimento che è nato in Russia e ha attraversato tutti i paesi, quindi nel 90 effettivamente sulla pressione anche della popolazione arriviamo a far riconoscere gli altri partiti politici in Costa d'Avorio. Et donc, après sa mort, il y a le président Henri Konan Bédié qui reste au pouvoir jusqu'en 1999 et ce n'est allé par un coup d'État du général Guèye. Bene, la storia politica della Costa d'Avorio effettivamente, come lo prevedeva la Costituzione, quando muore il presidente Houphouët-Boigny, allora arriva al potere il presidente del Parlamento ivoriano che si chiama Henri Konan Bédié e come lo prevedeva la Costituzione. Quindi prende il potere nel 93, si fa rieleggere, finisce il mandato fino al 95 e si fa rieleggere nel 95. Però nel 99
a dicembre del 99 c'è un colpo di Stato che lo depone. Donc, le général Gueye reste au pouvoir pendant 1 an et en 2000, les élections présidentielles, à la suite desquelles le président Laurent Gbagbo gagne les élections. Quindi arrivano al potere un esercito, di cui il generale Gueye, preso dai ragazzi che hanno fatto il colpo di Stato, arriva al potere a dicembre e fa la seconda repubblica, quindi ad agosto c'è un referendum su una nuova Costituzione ivoriana che è votata a 86% della popolazione ivoriana, e dopo quella Costituzione si fanno le elezioni a ottobre, il 22 ottobre del 2000, dove vince Laurent Gbagbo, il presidente che era al momento il presidente del Fronte Popolare Ivoriano. Gbagbo reste au pouvoir de l'année 2000 jusqu'en 2010. Mais entre-temps, en 2002, il y a eu une mutinerie qui s'est transformée en rébellion. Arriva al potere nel 2000, però nel 2002, mentre era in Italia, il presidente Laurent Gbagbo era in Italia, il 19 settembre del 2002 c'è di nuovo una ribellione in Costa d'Avorio che si alza per toglierlo dal potere. Lui era lì in visita e decide a quel momento di rientrare in Costa d'Avorio, cosa che di solito la gente non può pensare. E lui ha detto: è lì il mio popolo e mi aspetta, devo tornare. E parte dall'Italia. Il presidente francese dell'epoca, che era, come si chiama? Sarkozy o No, Jacques Chirac, gli aveva detto dall'Italia di venire in Francia, e lui ha detto no, devo tornare in Costa d'Avorio, e quindi è tornato in Costa d'Avorio quando c'era questa mutineria, per andare vicino al suo popolo. Quindi dal 2002 fino al 2010 è rimasto al potere con la ribellione e tutti gli altri partiti, che la Costa d'Avorio era divisa in due, una parte al sud tenuto dal governo riconosciuto e il nord che era tenuto dalla ribellione. Et donc, sous la pression internationale, le pays étant divisé en deux, voilà, le président Laurent Gbagbo organise des élections présidentielles. Il gagne normalement les élections. Allora, arriva al potere un presidente atipico che non fa parte del gruppo di coloro che riconoscono, perché lui dice: io non sono il sottoprefetto della Francia, il mio paese è indipendente e sovrano e devo dirigerlo così. Allora è nell'occhio di questi qui che vogliono toglierlo. Nel 2010 si fanno le elezioni che vince Laurent Gbagbo, ma in quel momento lì in Costa d'Avorio c'erano le forze francesi, c'era anche la comunità internazionale che le hanno impedito. Avete saputo che in quel momento ci sono stati due presidenti, Laurent Gbagbo riconosciuto dal Consiglio Costituzionale della Costa d'Avorio, che è stato allora investito come presidente, mentre il presidente del Sedo, Alassane Ouattara, era in un albergo, era lì, e lui si reclamava anche di essere il presidente della Costa d'Avorio. Quindi da novembre fino ad aprile c'è stata una cosa terribile in Costa d'Avorio, c'è stata la guerra, bombardato l'edificio presidenziale, lui, la moglie, i figli e tutti quanti sono stati arrestati, e come lo sapete è stato trasferito alla Corte Penale Internazionale. Ok. Effectivement, comme Richard le dit actuellement, le président Laurent Gbagbo, qui a été reconnu par la Cour constitutionnelle, qui est l'organe suprême au niveau de la direction, au niveau de la juridiction de notre pays, il a été mis en prison à Korogo, au nord de la Côte d'Ivoire, dans le siège le côté des rebelles, avant d'être déporté à la Cour pénale internazionale où il se trouve actuellement. Bene, e come detto è stato arrestato l'11 aprile del 2011, è stato arrestato lui, la moglie e tutte le altre persone che erano con lui. L'hanno deportato prima al nord della Costa d'Avorio, che era la zona dei ribelli, dove è rimasto da aprile fino
a novembre dell'altro anno è stato deportato alla Corte Penale Internazionale, accusato di crimini di guerra, e adesso lo stanno giudicando lì. Dal 2013 è iniziato il suo processo, che continua, 2016 scusate, è iniziato il processo alla Corte Penale Internazionale. Donc de ces procès, jusqu'à présent, il y a eu 82 témoins à charge qui, après leur passage, on se rend compte que tout cela, ce sont des témoins à décharge. Bene, la sua storia inizia lì, dove i testimoni che erano venuti per testimoniare contro di lui, tutti quelli che sono arrivati hanno testimoniato in modo che invece hanno testimoniato a suo favore. Finché oggi, essendo finito tutti i testimoni dell'accusa, a ottobre di quest'anno ci sarà la plenaria in tribunale, dove gli avvocati del presidente hanno chiesto che sia rilasciato, perché secondo loro il fatto non sussiste di quello che ha detto tutto. Aujourd'hui, nous espérons que le président Laurent Gbagbo soit libéré, parce que l'homme est innocent. Son pays l'attend pour l'unifier, pour qu'il y ait une réconciliation, pour qu'il y ait une paix définitive en Côte d'Ivoire. La speranza di noi ivoriani, perché ritorna la pace in Costa d'Avorio, che il presidente Laurent Gbagbo sia liberato dalla Corte Penale Internazionale, che torna in Costa d'Avorio, perché da quello che abbiamo notato, finché non torna questo presidente non ci sarà la pace in Costa d'Avorio, e quindi speriamo che a ottobre si deciderà il suo rilascio in modo che torni lì e che ci stiamo attorno al tavolo per discutere dei nostri problemi e far sì che la pace ritorni in Costa d'Avorio. Eh bien, je pensais répondre en 5 minutes, mais je pense que nous avons fait plus de 5 minutes. Et je voudrais aussi souligner un point. La Côte d'Ivoire est un pays phare dans la sous-région ouest africaine. La Côte d'Ivoire est l'un des grands producteurs de café, de cacao, de bananes. Et puis, il y a son sous-sol très riche. La Côte d'Ivoire, il y a du pétrole, il y a du diamant. Il y a tant de choses. Voilà pourquoi aussi dans ces pays-là, il y a toujours la guerre qui les guette. Bene, la Costa d'Avorio, nella zona occidentale dell'Africa, è un po' un paese faro, che i francesi hanno preso come il loro paese numero 1, quindi non lo vogliono lasciare. La Costa d'Avorio è il primo produttore mondiale del cacao, produce il caffè, l'agricoltura è stato il motto all'inizio dell'indipendenza, la sua economia relativamente all'interno di tutti i paesi che fanno parte di una zona monetaria che si chiama l'UEMOA, Unione Monetaria West Africana, ha il 40% di tutto il coso di questo prodotto. Quindi è un paese importante per la Francia che non lo voglio lasciare. E per quello che se arriva qualcuno al potere che non vuole fare la politica della Francia, come dopo arriveremo a quello che si chiama Francia-Africa, quello modo di fare politica lasciato dai francesi, che non sono partiti, hanno dato l'indipendenza ma rimangono ancora lì, sono sempre lì perché hanno lì una base militare, hanno la moneta, che è una moneta che comunque è legata, era prima legata al franco francese, adesso è legato all'euro, quella moneta che usano 14 paesi africani, che, ok, ne parlerà lui adesso. Allora, quindi qua si delinea una figura nazionale, quella della Costa d'Avorio, che è un punto di riferimento politico per noi per capire cosa sta succedendo in un'area grande, che è l'area dell'Africa francese. Ora, in base alla vostra esperienza, alla vostra storia, oggi quando noi guardiamo la Francia, cosa capiamo? Cioè, qual è il rapporto della Francia con l'Africa? Bien, je crois qu'après avoir introduit
La première question, moi je pense que c'était une introduction. Maintenant, nous allons affronter le thème. La France-Afrique. Le cas de la Côte d'Ivoire. Nous avons parlé de la Côte d'Ivoire à l'introduction. Nous allons maintenant affronter le thème. Abbiamo parlato un po', ho presentato la Costa d'Avorio come paese nella zona ovest dell'Africa, colonizzato dai francesi. Adesso parleremo di un sistema politico istituito dai francesi che si chiama la France-Afrique, la Francia-Africa, che cercheremo di spiegarvi perché questi paesi sono ancora legati alla Francia e che non può fare niente su questo punto di vista. Bien. France-Afrique, qu'est-ce que c'est? La France et Afrique, je voudrais affronter ces thèmes dans l'espace et dans le temps. France-Afrique, Francia-Africa cosa è? Voglio affrontare questo tema nello spazio e nel tempo. Dans le temps, nous allons partir des années 60, les années des indépendances africaines. Nel tempo partiremo dagli anni delle indipendenze dei paesi africani, quindi dal 1960. Dans l'espace, c'est la région ouest africaine et la région de l'Afrique centrale. Nello spazio parleremo della regione ovest dell'Africa e anche dell'Africa centrale, che si chiama anche Africa equatoriale. France-Afrique, le thème a été utilisé pour la première fois par le président Félix Houphouët-Boigny en 1955. Questo tema, France-Afrique, è stato usato la prima volta dal primo presidente della Costa d'Avorio, Félix Houphouët-Boigny, nel 1955. A un sens péjoratif. Con un senso non buono, dispregiativo. Bien, sur le plan international, dans les années 60, le monde se trouve dans ce qu'on appelle la guerre froide. Sul piano internazionale, in quell'epoca, il mondo si trova nel momento della guerra fredda. Et il va falloir faire le choix. Être du côté des bons, c'est-à-dire les libéraux, à l'hégémonie américaine, avec la France incluse, ou être du côté des mauvais, c'est-à-dire les communistes et l'URSS. Bene, in quel momento bisognava scegliere di essere o con i buoni, come dicevano loro, che è l'egemonia liberale, americana, francese, eccetera, oppure essere con i cattivi, che sono invece i comunisti, la Russia. Alors, c'est dans cette situation que les pays africains prennent l'indépendance avec le marteau et l'enclume sur la tête. È in quel momento lì che i paesi africani hanno l'indipendenza con sulla la loro testa il fascio e il martello sulla testa. Parce que, ayant l'indépendance, il faut choisir ou être du côté des Russes, alors le risque tu le sais, ou être avec la France et l'Amérique, être avec les libéraux. Allora ogni paese doveva scegliere o essere con i comunisti, con l'Unione Sovietica, oppure essere con i liberali, gli americani, i francesi, eccetera. À cette époque, la France donnait alors l'indépendance par la main droite, elle la retirait alors par la main gauche. In quell'epoca la Francia dà l'indipendenza con la mano destra, però la ritira con la mano sinistra. Ce qui est important, la main droite, c'était tout ce qui était clair, tout ce qui était légal, tout ce qui était légitime. La main gauche, c'est la main occulte, c'est la main mafieuse. Allora, la mano destra era tutto ciò che era chiaro, legale, che si faceva. La mano sinistra invece era tutto quello che era occulta, nero, che non si sapeva, mafiosa.
À l'époque, le général de Gaulle a pris soin. Il a nommé un monsieur qui avait pour nom Jacques Foccart, secrétaire général de l'Élysée aux affaires africaines. All'epoca il generale de Gaulle ha nominato il signor Jacques Foccart, che era il segretario generale all'Eliseo per gli affari africani. Vous savez, la France n'est jamais partie de l'Afrique, malgré les indépendances comme on le croit. Sapete che la Francia non è mai andata via dall'Africa, malgrado il fatto che questi paesi siano indipendenti. La France est dans l'Afrique. La Francia è in Africa, nell'Africa. Qu'est-ce que cela veut dire? Elle dispose des structures politiques, économiques, militaires, actives. Cosa vuol dire? Che dispone delle strutture politiche, economiche attive sul territorio africano. Et donc, dans les années 60, les premiers présidents africains étaient les amis de la France. Des gens choisis par la France, les gens nommés par la France, même s'il y avait des votes, mais des votes qui n'avaient pas de sens. Quindi, negli anni 60, i primi presidenti africani sono stati dei presidenti nominati dalla Francia, scelti dalla Francia, anche se c'erano delle elezioni, ma erano di facciata. La France maintient toujours l'Afrique. Ces pays, elle a un rapport serein avec ces pays-là. Pourquoi? La Francia continua a mantenere un rapporto con questi paesi, un rapporto con lei sicuro, perché? Le pourquoi est clair. La France a besoin, sur le plan international à l'ONU, de gens, lorsqu'il s'agit de voter, des bêtes à voter les résolutions pour donner le poids à la France à l'ONU. Un premier cas. Prima di tutto, per dare peso al Francia come paese nell'organizzazione dell'ONU, la Francia ha bisogno di tutti questi paesi africani che gli danno un peso nei confronti degli altri paesi con chi è all'interno dell'organizzazione dell'Unione delle Nazioni Unite nella loro, come si chiama, nella sede quindi ha bisogno di questi paesi per darsi un'importanza. Un élément important, tout à l'heure je disais que la Côte d'Ivoire produisait du café, du cacao. Cela veut dire la France a besoin des matières premières de ce pays. Allora ho detto prima che la Costa d'Avorio è il primo produttore del cacao, produce anche il caffè, tante materie prime. E queste materie prime la Francia ne ha bisogno. Un autre élément est la langue française. Un altro elemento è la lingua francese. Et vous voyez, tous ces éléments sont importants pour être vus dans le monde. Come vedete, tutti questi elementi sono molto importanti per essere visto nel mondo. La France a des sociétés en Afrique. Exemple, Elf pour le pétrole. La Francia ha delle società in Africa, ad esempio Elf per il petrolio, per i giacimenti di petrolio. On a Bouygues pour le service public. C'è Bouygues per il servizio pubblico. On a Bolloré pour le transport et logistique. Abbiamo anche Bolloré per il trasporto e la logistica. La France a lié avec ces pays africains des accords de défense, de coopération militaire. La Francia ha con questi paesi degli accordi di difesa e di accordi militari. La France a des bases militaires en Afrique. La Francia ha delle basi militari in Africa. Dans ces pays-là. In questi paesi. Eh bien, la France, avant l'indépendance, a tout mis en œuvre. Nous allons partir des années 45.
un pas en arrière. La Francia prima dell'indipendenza ha fatto del tutto. Noi partiremo prima dell'indipendenza nel lontano 1945. Et durant la Deuxième Guerre mondiale, la France, sous l'occupation allemande, avait les salariés payés avec le franc, ce franc nazi. Durante la guerra, la seconda guerra mondiale, la Francia era occupata dai tedeschi, i nazisti, e quindi i nazisti pagavano i francesi con la loro moneta, che era la moneta dell'epoca, che era il Deutschmark. Et cette monnaie, en 1900, après la Deuxième Guerre mondiale, à la fin de la Deuxième mondiale, la France, dans les colonies, ce qu'elle n'a pas voulu recevoir des Allemands, elle l'impose aux Africains. Le franc CFA, le franc des colonies françaises. Allora, all'indipendenza, a dicembre del 1945, la Francia, quello che non ha voluto durante l'occupazione nazista nel suo paese, ha imposto questo ai paesi colonizzati, quindi una moneta che si chiama franco delle colonie francesi africane. Et vous voyez, aujourd'hui, une monnaie qui est liée au franc français. Questa moneta all'epoca era legata al franco francese. Maintenant qu'il n'y a plus le franc français, il y a l'euro. La monnaie est liée au franc et à l'euro. Adesso che c'è solo l'euro in questa zona dove siamo, questa moneta allora è legata all'euro. Et 1 euro est égal à 665 000 francs CFA. Allora, ha una parità fissa che non cambia, e 1 euro fa 655 franchi CFA. Une monnaie qui n'arrange pas les Africains. Una moneta che per gli africani non va bene. Parce qu'elle a une parité fixe. Perché prima ha la parità fissa. Et elle n'est pas convertible. Non si può convertirla in altre monete. Et grave encore, lorsque des pays de l'Afrique centrale parlant le français et les pays de l'Afrique de l'Ouest parlant le français, pour payer une marchandise dans un pays de l'Afrique centrale, il faut alors convertir ta monnaie. Allora, questa moneta è un vero problema per noi. Prima di tutto non se la produce in Africa, si produce in Francia, a Chamelière, che è una regione della Francia dove si fa quella moneta. La convertibilità e le riserve di questa moneta sono nel tesoro francese in Europa. Noi abbiamo in Africa 14 paesi che usano questa moneta, ma ci sono 2 zone monetarie, quella dell'Ovest e quella dell'Africa centrale. Però la stranezza è che il franco CFA dell'Africa occidentale non può essere usato come franco CFA nell'Africa centrale. Cioè, se io ho la mia moneta franco CFA in Costa d'Avorio, se vado in Camerun non posso spendere il mio franco CFA dell'Africa della Costa d'Avorio in Camerun. Ho bisogno di cambiarlo in franco del Camerun. Per cambiarlo devo prima cambiarlo in euro e poi averlo in franco del Camerun. Però è lo stesso franco CFA che usiamo. Eh bien, vous comprendrez une chose encore grave. Lorsque les pays africains, la colonie française, vous vendez le café, vous vendez le cacao, votre argent que vous recevez, exemple, la Côte d'Ivoire vend du café à l'Italie, 1 million d'euros. L'Italie ne paye pas directement cet argent à la Côte d'Ivoire. C'est la France qui reçoit l'argent. Et la France donne la moitié à la Côte d'Ivoire. Allora, il sistema è tale che se ad esempio l'Italia
deve comprare della merce in Costa d'Avorio, ad esempio il cacao, a 1 milione di franchi o 1 milione di euro, questi soldi di dollaro, questi soldi non li dà direttamente alla Costa d'Avorio, li dà prima alla Francia e la Francia ritiene su questi soldi 50% di questi soldi che mette nella riserva, come dice lei, e dà gli altri 50% convertendoli in franco CFA. Quindi a volte noi perdiamo 2 volte. Io vendo che cosa? Non ho tutti i soldi, sono dati a qualcuno che mi dà la metà di questi soldi, però per darmi la metà di quei soldi me li converte nella mia moneta e perdo 2 volte. È un po' il sistema che usa la Francia per mantenere questi paesi lì in questa condizione. Grave encore, on vous parle de l'aide. De l'aide. La France aide les pays africains en leur donnant de l'argent. Mais quel est cet argent? Mais à des taux élevés. Mais c'est l'argent des Africains qu'ils ont au trésor français qu'on fait semblant de donner aux Africains. Allora, più grave ancora si parla dell'aiuto allo sviluppo. Questo aiuto allo sviluppo si dice che la Francia dà dei soldi ai paesi africani per il loro sviluppo. Ma questi soldi che danno agli africani sono soldi che hanno riserve dei soldi africani che sono lì nel tesoro francese, che danno dicendo che danno dei soldi per l'aiuto. Vous comprendrez. Et je crois que nous allons revenir sur cela peut-être s'il y a des questions. Mais je voudrais sauter un peu le cas de la Côte d'Ivoire parce que la question qui a été posée par Lamberto, nous avons déjà étalé un peu pour vous donner une approche pour que vous puissiez comprendre la réalité de la Côte d'Ivoire et à travers la Côte d'Ivoire comprendre cette zone ouest africaine et Afrique centrale, la zone de la colonie française. Bene, attraverso l'esempio della Costa d'Avorio potete capire facilmente che tutti questi paesi che sono a origine della colonia francese, il loro sistema di vita economica e politica è gestita dalla Francia. Noi andiamo a saltare un attimo questo per arrivare a altre questioni molto importanti. Et donc, comme nous sommes en Italie, il y a les gens aujourd'hui, les informations. L'Afrique est mal présentée. Il y a des informations. C'est quand les informations que les gens reçoivent aujourd'hui en Occident, c'est des fausses informations sur l'Afrique. Il faut comprendre. Le informazioni che danno dall'Africa, ad esempio in Italia, sono informazioni, la disinformazione, non sono informazioni vere, sono informazioni che non danno la realtà vissuta in questi paesi. Je voudrais faire un pas en avant en vous parlant un peu de l'immigration. Pourquoi les gens viennent aujourd'hui en Italie? Pourquoi les gens rentrent en Europe par des bateaux? Bene, vorrei un attimino parlare dell'immigrazione, perché oggi tutti questi ragazzi africani attraversano il mare per arrivare in Europa, perché partono affrontando la morte. Oui, je disais tout à l'heure qu'il y a des informations, un exemple seulement. Le président défunt Kadhafi. Dico che c'è una disinformazione, prendo un solo esempio, il presidente defunto Kadhafi. Kadhafi est présenté comme un dictateur, un homme... Bon, je crois dictateur ça va, le mot dictateur ça va. Allora, Kadhafi è presentato come un dittatore. Mais en réalité, Kadhafi est un homme positif pour l'Afrique. Ma in realtà è un uomo positivo per l'Africa. Kadhafi a fait beaucoup en Afrique. Kadhafi ha fatto tanto per i paesi africani. Kadhafi avait un projet pour l'Afrique. Kadhafi aveva un progetto per l'Africa. Vous savez, c'est grâce à lui que l'Afrique a eu un satellite pour la télécommunication. È grazie a Gheddafi che l'Africa ha avuto un satellite per la telecomunicazione. Pour pouvoir communiquer entre les pays africains, on payait très cher. Per poter comunicare tra paesi africani pagavamo tanto all'Europa. Kadhafi est
à la base de la création d'une banque africaine de développement. Kadhafi è all'inizio della creazione di una banca africana per lo sviluppo. Kadhafi voulait bien que l'Afrique ait sa monnaie. Gheddafi voleva che l'Africa abbia la sua moneta. Kadhafi voulait que l'Afrique ait une banque, le Fonds monétaire africain. Gheddafi aveva progettato la creazione di un fondo monetario africano. Imaginez un peu. Si l'Afrique avait cette monnaie, est-ce que les 14 pays de l'Afrique de l'Ouest pouvaient avoir encore le franc CFA? Immaginate che se l'Africa aveva questa moneta, questi 14 paesi africani che hanno in comune il franco CFA potevano avere ancora questa moneta? Si l'Afrique avait le Fonds monétaire africain, est-ce que le FMI pouvait prêter encore de l'argent à l'Afrique comme elle le fait à des taux élevés? Se l'Africa avesse questo fondo monetario africano, gli africani andrebbero ancora a chiedere soldi al Fondo monetario internazionale? Et vous comprendrez la mort de l'homme. Così si può capire la morte di questo uomo. On peut comprendre pourquoi on a bombardé Kadhafi. Si può capire perché hanno bombardato Kadhafi. Il n'est pas dictateur. Non è un dittatore. Dans son pays, on vit bien. Nel suo paese si viveva bene. Vous savez que c'est un socialiste. È un socialista. Parlez avec ceux qui ont vécu en Libye, ils vous parleront bien de cet homme. Parlare con le persone che vivono in Libia vi parleranno bene di questa persona. Je pense que nous allons conclure, mais les conséquences politiques de France-Afrique. Andiamo a fare le conclusioni sulle conseguenze politiche di questa macchina politica della Francia-Africa, della France-Afrique. Vous voyez, tous ces jeunes qui viennent aujourd'hui ici, il y a des conséquences lointaines. Tutti questi ragazzi che arrivano oggi sono delle conseguenze molto lontane, che partono da lontano. Et vous voyez un exemple, c'est les problèmes depuis les indépendances. Questo sono i problemi dall'inizio dell'indipendenza di questi paesi. Récemment, vous savez, Kadhafi était un point important stratégique pour empêcher les gens de venir. Il est mort, les gens rentrent ici. Gheddafi, all'epoca che era ancora presidente vivo, impediva ai ragazzi africani di approdare in Europa, di arrivare. Aujourd'hui, on crie partout les immigrés, mais l'Occident oublie. Oggi si grida dappertutto gli immigrati, ma l'Occidente dimentica. La globalisation, elle est créée ici, des libéraux. La globalizzazione è creata dai liberali. C'est une politique occidentale pour avoir le marché partout dans le monde. È una politica occidentale per avere il mercato dappertutto nel mondo. Mais dans un monde global, il n'y a pas de frontières. In un mondo globale non ci sono frontiere. Les idées passent. Le idee passano. Les marchandises passent. Le merci passano. Tout est uni. Tutto è unito. Mais c'est l'homme seul qui ne doit pas bouger. È l'uomo solo che non deve spostarsi. Moi, je crois que c'est une ignorance de l'histoire. Penso che è una ignoranza della storia. Dans l'Antiquité, Sì. dans l'Antiquité, l'homme a été toujours mobile. Nell'antichità l'uomo è stato sempre mobile. Et alors, pourquoi aujourd'hui il va falloir empêcher d'autres d'aller dans des zones? Perché oggi si deve impedire alle persone di andare nelle altre parti del mondo? Voilà, ce sont les conséquences de la politique des riches. È la conseguenza della politica dei ricchi. Et je pense que aujourd'hui, chacun de nous a besoin de faire un effort. Penso che oggi ognuno di noi ha bisogno di fare uno sforzo. Ce monde nous appartient. Questo mondo ci appartiene. On nous l'a donné, Dieu nous l'a donné pour les chrétiens. Dio ce l'ha dato per i cristiani. Moi, je suis chrétien. Io sono cristiano. Et je pense que chacun a sa place. Penso che ognuno ha il suo posto. Il faut s'organiser.
Bisogna organizzarsi. L'Italie a besoin de s'organiser. L'Italia ha bisogno di organizzarsi. Ce qui s'est passé en France, si l'Italie ne s'organise pas pour avoir une politique des immigrations, Da quello che succede in Francia, se l'Italia non si organizza per avere una politica dell'immigrazione, la même chose arrivera en Italie. la stessa cosa potrà accadere anche in Italia. Nous qui sommes ici aujourd'hui, nous voulons un pays de paix. Noi che siamo qui vogliamo un paese di pace, Un pays où tout le monde, les frères et les sœurs, peuvent vivre ensemble. tutti dove i fratelli e sorelle possano vivere insieme. C'est une minorité qui crie. È una minoranza che grida. Le peuple italien est bon. Il popolo italiano è buono. Nous sommes ici parce que nous sommes communistes aussi. Non siamo qui perché siamo anche comunisti. Merci pour m'avoir écouté. Je pense que je ne vous ai pas ennuyé assez. Grazie di avermi ascoltato, penso di non avervi annoiato tanto. Prima di concludere una domanda. Sapete qualcosa voi di Boko Haram? Penso que Boko Haram est né sur le territoire nigérian, au nord du Nigeria, nord-est du Nigeria. Allora, il Boko Haram è nato nel territorio nigeriano, nel paese della Nigeria, nella parte nord-est della Nigeria. Boko Haram se dit opposé au système occidental. Boko Haram si dice opposto al sistema occidentale. Bien sûr qu'ils sont musulmans, Sicuramente sono musulmani, ils tuent les musulmans, uccidono musulmani, ils tuent les chrétiens, uccidono cristiani, ils tuent les catholiques aussi, uccidono cattolici, ils tuent tout le monde. uccidono tutti. Ils ne vivent pas dans la ville, vivent dans la brousse. Non vivono nella città, ma vivono in foresta. Mais ils se déplacent. Si spostano. Les informations que nous avons, ce sont des gens qui vivent dans la forêt, mais il paraît qu'ils ont il paraît qu'ils ont aussi les drones. Dicono che vivono in foresta, ma pensano che abbiano anche i droni. Mais qui est derrière ceux-là? Chi è dietro questi qui? Qui est derrière ces criminels? Chi è dietro questi criminali? La question aussi je me pose. Ci poniamo anche questa domanda. Donc ce sont des gens qui déstabilisent le monde. Sono organizzazioni che destabilizzano il mondo. Mais chose curieuse. Pourquoi aujourd'hui l'ONU qui défend les pays ne va pas combattre ces gens en un jour pour les éliminer? La cosa strana è che l'ONU che difende i paesi non è capace di andare a combattere questi qui, però Aucun n'en parle. nessuno ne parla. C'est bizarre. È strano, Je pense que c'est ce que je peux dire sur ça. è quello che posso dire questo. Aggiungiamo le poche notizie che sappiamo. L'unica volta che sono stati catturati qualche centinaio di questi terroristi in Nigeria, nel loro numero c'erano anche 15 istruttori militari francesi, e questo ci ricorda tantissime cose su tantissimi fatti in altre parti del mondo. Come mai hanno catturato 15 istruttori francesi? È evidente, il modello è sempre quello. Ogni potenza coloniale ha a disposizione delle strutture terroristiche per la destabilizzazione dei paesi.
in cui deve esercitare il proprio dominio politico. Diventa così un dominio politico e militare indiretto, perché questi paesi che possono creare dei problemi devono essere destabilizzati. Ora, noi abbiamo avuto da questo intervento notevole, devo dire notevole, un quadro che non conoscevamo. Pubblicheremo questa serata e questa intervista sul nostro sito, cercheremo di diffonderla, perché con queste notizie cambia anche l'occhio con cui noi ci guardiamo intorno. Cambia per prima cosa l'occhio con cui si guarda la Francia, perché la Francia è uno dei paesi padri della democrazia, che difende la democrazia in tutto il mondo, ma devo dire, dove è direttamente coinvolta, crea dei problemi notevoli alla democrazia. Cambia anche la nostra percezione sulla fine del colonialismo. Nei libri di storia, attorno al 1960, per un accordo internazionale, tutti i paesi africani hanno trovato l'autonomia, compresi quelli che erano colonie italiane. Oggi sappiamo che quella autonomia è solo formale. Finché l'autonomia rimane soltanto formale e non economica, non è un'autonomia politica. E questo cambia anche il nostro modo di vedere i compagni e i lavoratori, i immigrati che girano per la nostra città e che lavorano qua. Perché è evidente che non c'è soltanto quell'idea che avevamo di un'arretratezza economica motivata da chissà quali arretratezze culturali e da chissà quali arretratezze strutturali. C'è un'arretratezza economica, arretratezze strutturali artatamente mantenuta da alcuni paesi che sono al confine con l'Italia e magari anche da noi, perché fino a quando noi non prendiamo parte siamo dei complici, e otteniamo due risultati: delle materie prime a basso costo e della manodopera a basso costo. Questo si sta riflettendo poi anche sul destino delle nostre generazioni, perché tutto questo determina anche la strozzatura dell'economia anche dalle nostre parti, e le ricchezze che si trasferiscono in un mondo che è globalizzato soltanto per i ricchi. Quindi le ricchezze in un mondo globalizzato si trasferiscono senza confini verso i ricchi, e i lavoratori si scoprono essere più vicini a qualsiasi altro lavoratore, perché il destino dei nostri figli è uguale a quello degli ivoriani, è uguale a quello dei senegalesi, è uguale a quello dei libici, tutto si tiene. Quindi noi ringraziamo sentitamente quelli che si sono adoperati per darci queste informazioni. Il lavoro politico che c'è dietro possiamo considerarli da parte nostra dei membri di una resistenza africana che sta cercando di trovare la strada per la risoluzione politica, per la riscossa dei loro popoli, e quindi noi non li aiuteremo. Questa parola non mi appartiene, non ci apparterrà più. Noi collaboreremo e loro collaboreranno con noi sullo stesso fronte, perché la politica oggi, almeno la politica che noi intendiamo rappresentare, noi siamo comunisti, è forse l'unico elemento veramente unificante che c'è al mondo. Attraverso questa politica noi ci sentiamo uniti a tutti i lavoratori del mondo. Vi ringrazio e ringraziamo tutti.